Gesù mi voglio perdonare di tutto cuore davanti a te perdono me stesso per i miei peccati le mie mancanze i miei fallimenti per tutto il male che è in me mi perdono perché non mi accetto così come sono non accetto la mia persona la mia situazione personale e familiare il mio corpo e la mia psiche i miei complessi di colpa e di inferiorità i miei egoismi mi perdono tutte le chiusure che ho verso di te verso gli altri verso me stesso mi perdono tutte le scelte sbagliate che ho fatto mi perdono tutte le mie tristezze e angosce mi perdono per tutte le volte in cui ho offeso i miei genitori il mio prossimo mi perdono per aver calugnato per aver giudicato per non aver perdonato gli altri Gesù mi perdono tutto e mi accetto totalmente così come sono davanti a te e mi affido al tuo amore misericordioso ti ringrazio e ti lodo per tutto il bene che mi dimostri in ogni istante e che continuamente mi doni durante il mio cammino terreno così sia ciao ciao ciao